Precoce fin da subito Nino De Filippis, l'ultimo grande ciclista di Torino, scomparso quest'oggi all'età di 78 anni. Lo aveva incontrato l'anno scorso in una trasmissione qui in tv. Era già sofferente, ammalato, ma aveva ancora una grande voglia di parlare di ciclismo, del suo ciclismo, insieme al suo amico rivale Franco Balmamion. Da ragazzo Nino sembrava destinato a lavorare nel pastificio, specialità agnolotti, di proprietà del padre, in centro città, quando, appena diventato professionista, a vent'anni, due mesi e quindici giorni divenne il corridore più giovane della storia ad aver vinto una tappa al Giro d'Italia. Era il 5 giugno 1952, la diciassettesima tappa con partenza da Sanremo e arrivo a Cuneo, e indossò pure la maglia rosa per due giorni. Da quel momento per tutti divenne il CIT, il bambino. La sua è stata una buona carriera, ma forse al di sotto delle potenzialità. Nino De Filippis era un corridore completo, un passista velocista, capace però di andare bene anche in salita. Tante vittorie nel suo palmarès, nove tappe del Giro d'Italia, sette del Tour de France, memorabile il suo arrivo allo stadio comunale di Torino, Stracolmo, nel 1956, un giro di Lombardia, due giri del Piemonte, due giri del Lazio, due giri dell'Emilia, due trevalli varesine, due campionati italiani su strada e un trofeo baracchi. Ma anche tanti piazzamenti, come il secondo posto alle spalle del formidabile sprinter belga Rick Van Loi al Mondiale di Berna nel 1961. Appesa la bici al chiodo, Nino De Filippis divenne un eccellente tecnico e da CT azzurro condusse alla maglia ridata Felice Gimondi nel 1973 a Barcellona, proprio davanti al cannibale Eddie Merckx. Non aveva dimenticato le sue origini, Nino. Ad un certo punto riprese in mano il negozio di famiglia e lo trasformò in un'affermata catena di ristorazione, con punti ristoro nei centri commerciali di Torino. E lì non mancava mai la sua bicicletta, appesa alla parete. Con Nino De Filippis se ne va un altro pezzo dell'eroico ciclismo italiano, l'ultimo grande esponente del ciclismo di Torino.